Ciao a tutti, amici dello Scorpione. Benvenuti se siete nuovi e bentornati se mi seguite da un po'. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami, Scorpione, tendenze energetiche generali per la prima parte. Grazie. Prima metà di ottobre abbiamo la ruota della fortuna, non male come inizio, visto che anche nei commenti, adesso poi andiamo a vedere la lettura, però nei commenti mi scrivete sempre che lo Scorpione ha i periodi più duri. eh? Ruota della fortuna questa volta si parte con il botto, direi. La ruota della fortuna parla sempre di cambi improvvisi, ma positivi, parla di doni, parla di aiuti, magari inaspettati che potrebbero arrivare. Per qualcuno fa riferimento anche a delle vincite al gioco o magari a delle eredità, dei lasciti. Andiamo a vedere nello specifico di che cosa si tratta con i tarocchi. Io intanto vi ricordo che le letture sono fatte per un collettivo, sono di carattere generale, quindi potrebbe essere che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare nulla o se volete avere un messaggio più completo, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Per chi poi volesse contattarmi, può trovare il mio indirizzo email sotto nella descrizione del video. Allora, come vedete ho cambiato modo di distribuire le carte, ho voluto provare una stesa nuova. Andiamo a vedere come vi sembra, mi direte poi se vi arrivano più informazioni con questo tipo di lettura o se preferite magari la precedente. Ok, allora, wow, quante figure che ci sono in questa lettura. Abbiamo una regina, ah no, aspettate, scusate, manca una carta. Partiamo al centro con una regina di spade, regina di pentacoli, abbiamo l'appeso, un 10 di pentacoli, un 3 di coppe, il fante di bastoni, la carta della torre, un'altra regina di coppe, un'altra regina, virgola, di coppe e il mondo al contrario. Allora, innanzitutto quello che vi posso dire è che c'è una forte, come vi posso dire, femminilità in questa lettura. Potrebbero esserci delle madri coinvolte, sorelle, zie, amiche, fidanzate, insomma, c'è una forte energia femminile, direi. La regina di spade è il punto di partenza, quindi è la vostra energia fondamentalmente principale di questo prossimo periodo, ok? Quindi si parla di determinazione, si parla di rigore, si parla di logica, si parla di qualcuno che sa il fatto suo, diciamo, probabilmente siete in una fase della vostra vita dove avete raggiunto un certo tipo di stabilità e sapete mantenerla diciamo in equilibrio, anche se non è la parola giusta, riuscite a mantenerla, ecco. Ehm, allora, partiamo da un punto di vista, mm, diciamo affettivo, comprendendo quello che sono gli affetti familiari, gli affetti delle amicizie e quelli di coppia, no? Allora, qui sento che per qualcuno la situazione a livello familiare è un po', diciamo stagnante, mi verrebbe da dire, c'è qualche tipo di energia e tenete presente che ci sono tante figure di regine, tante donne che girano in questa lettura e c'è anche un 3 di coppe. Quindi in qualche modo potrebbe esserci l'influenza di una terza persona in quello che è la vostra relazione con qualcuno. Possono essere le relazioni familiari, possono essere le relazioni di coppia, le relazioni di amicizia, c'è comunque una terza energia che, diciamo così, si intrufola. E questo destabilizza un po'. Adesso vedete voi se la parte affettiva risuona con le amicizie piuttosto che col partner o a livello familiare, ok?
Ehm, Qui per molte persone sento che questo tipo di stand-by, di diciamo ristagno, se vogliamo, è dovuto al momento torre che state vivendo. Con il momento torre c'è un crollo dell'ego. Sento che comunque è positivo perché vi ricordo che la carta tema, la carta principale della lettura è una ruota della fortuna, quindi è un cambio che avviene in modo positivo, ma quando c'è una destrutturazione dell'ego in qualche modo c'è sempre una sorta di ridimensionamento, no? Ma io volevo quello, sì, però quello non si può avere, quindi ok. Però io pensavo di essere nel giusto, sì, però ti sei accorto o accorta che non è così e quindi ridimensionare un po' il proprio valore, diciamo, quello che in questo caso va ridimensionato l'amor proprio, cioè, no, neanche, non è detto giusto, va ridimensionato quello che è un po' l'egoismo, perché poi comunque abbiamo anche la carta del fante di bastoni, che è sempre un po' quell'energia egoista, molto centrata su se stessa. E comunque vi dirò che avendo anche in centro lettura la Regina di Spade, in effetti vedo che ehm, la linea è proprio quella, è proprio di puntare l'obiettivo e andare dritti verso l'obiettivo. Qualsiasi sia per voi l'obiettivo, la ruota della fortuna, questo cambio di cui si sta parlando. A livello lavorativo sento che siete ben determinati. Ehm, E siete anche ben organizzati, direi, da un punto di vista pratico. Io direi che riuscite a gestire bene, la quotidianità, se vogliamo, da un punto di vista lavorativo in questo periodo. Quello che, diciamo così, forse può portare un po', fuori, se vogliamo, ehm, potrebbe essere qualche spesa legata alla casa. Qui sento che c'è qualche cosa che dovrebbe cambiare a livello, monetario e potenzialmente potrebbe cambiare perché avete comunque la ruota della fortuna. Cioè che a livello finanziario ragazzi sento che comunque avete l'appeso, quindi anche lì c'è un momento di stand-by. Può anche essere che per qualcuno sia la parte finanziaria che la parte familiare e affettiva siano collegate, per esempio se avete un'azienda a conduzione familiare. Sì, qui sento che in questo periodo riuscirete a, a fare dei passi avanti per quello che riguarda il vostro potere personale e il vostro potere femminile, che non vuol dire essere donna, ma riguarda il divino femminile, quindi quello che è il sentire, il percepire determinate emozioni e elaborarle. C'è, ripeto, un ridimensionamento dell'ego, ehm, che secondo me destrutturerà abbastanza, ehm, ma vi farà bene, sento che vi farà proprio bene. Andiamo a vedere con Osho che altro vi posso dire. Nel caso foste single, vi dirò che avrete una vita sociale molto attiva e potreste anche conoscere comunque una persona, anche più di una per qualcuno. Però ecco, sento che forse è il caso di scendere un po' dal piedistallo, ragazzi. C'è qualcuno che giudica un po' troppo, sento qui. C'è bisogno di conoscere anche una persona prima di giudicare magari dall'apparenza, no? Da come è vestita o cose di questo genere. Ok, vediamo Osho che cosa vi dice per la prima parte di ottobre. Wow, sono già usciti anche un altro segno, non ricordo quale. L'outsider e la comprensione. Allora, sono due carte che mi fanno subito capire che c'è qualche cosa che ha a che fare con delle gabbie interne, delle prigioni interiori, ok? E qui è un po' quello che arriva, a fare la torre. C'è una destrutturazione, come vi dicevo, di qualche tipo di certezza, di qualche tipo di credenza limitante.
Quando c'è la carta dell'appeso è perché c'è la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, di vedere le cose a testa, cioè lui a testa in giù, quindi vede le cose eh, da un'altra angolazione, a modo di acquisire maggiore comprensione. Mm? E qui, infatti, guardate, si chiama comprensione la carta. Vediamo un uccellino che in realtà potrebbe volare libero perché la gabbia è aperta, però sta lì dov'è, un po' come anche questa carta, si sta lì dov'è senza aprire il lucchetto, quando in realtà si sarebbe liberi. Quando c'è la torre è sempre una prigione dell'ego. Chiedetevi che cosa è per soddisfare l'ego. Qui ci sarà, sento una presa di consapevolezza in questo senso. Ok, anche proprio da un punto di vista concreto di come sono andate certe dinamiche all'interno di questa situazione, di questa famiglia o di questo gruppo, perché il 10 di Pentacoli comunque parla di un gruppo e potrebbe anche essere un gruppo lavorativo per qualcuno. Ma sì, arriverete a tagliare poi alla fine quello che non serve più, perché la regina di spade fa proprio quello, è determinata a raggiungere il proprio obiettivo, quindi è una persona che taglia assolutamente quello che non serve più, ok? Ci sarà qualche tipo di risultato perché c'è una carta di festeggiamento comunque, c'è una carta di chiusura ciclo, di dono, di abbondanza, di eredità, quindi ci sarà qualche cosa da festeggiare nel prossimo periodo. Potrebbe anche semplicemente essere un- una presa di posizione nei confronti di qualcuno, il fatto che ce la facciate, che le cose cambino. Mm? Andiamo a vedere ancora un oracolo con gli angeli, no, scusate, gli oracoli della saggezza. Vi dico, sento che siete molto focalizzati sulla parte concreta di questa situazione o di questa relazione, insomma, o in questo periodo. E invece avreste bisogno un attimino di cambiare il modo di vedere il vostro mondo e cercare di dare un po' più di peso, un po' più di ascolto a quello che è il lato emotivo, a come vi sentite, perché comunque l'appeso quando capita è perché c'è una sorta di rassegnazione ad una certa situazione eh, o atteggiamento. L'appeso in realtà si è arreso, una persona che si arrende al fatto di essere così, di essere legato, di non avere possibilità di muoversi. Quindi ecco, io sento che probabilmente qualcuno qui ha bisogno di entrare in contatto un po' di più con il lato emotivo. Guardate, non è tutto, no, non è tutto oro quello che luccica, l'ho tradotta, tutto ciò che brilla, ok? Carta numero 16, che è un po' quello che vi avevo detto prima. Qui ci sono anche delle maschere, quindi fate attenzione alle proiezioni. In realtà non vedo tante proiezioni, però se calcoliamo che c'è la carta della torre che parla di ego, di quello che è il dimostrare agli altri che noi abbiamo, che noi siamo attraverso le cose che noi abbiamo, che possediamo, insomma, no? Questo dover dimostrare agli altri che sappiamo, che abbiamo fatto, che abbiamo quel tipo di esperienza nel nostro zaino. È un po' questo e vi dicono non è tutto oro quello che luccica, quindi fate attenzione anche a quello che vi dicono certe volte o a quello che proiettate voi, alle maschere che vi state mettendo. Interessante questa carta perché sembra quasi, perché comunque la ruota della fortuna parla di vincite al gioco, il 10 di denari parla di vincite al gioco, parla di doni, entrambe le carte parlano di doni. Il 10, scusate, la ruota della fortuna è una carta che parla di destino, di karma, proprio della fortuna che gira a 360 gradi e qui abbiamo una montagna di denaro. Quindi può anche essere che qualcuno riceva questa somma di denaro inaspettata, ma che poi alla fine si renda conto che non rende poi così liberi, diciamo. Mm? C'è qualcosa qui che dovete lasciare andare, che riguarda il vostro ego, qualche tipo di certezza,
qualche tipo di sicurezza, qualche cosa che voi davate per scontato. Possono anche essere credenze limitanti, perché molte volte si tratta di quello. Ok, andiamo a vedere un messaggio dell'universo per concludere. Scrivetemi poi nei commenti se riuscite ad avere più informazioni così, piuttosto che con l'altro tipo di stesa, se vi risuona, se vi piace. Se vi piace potete mettere like, potete anche iscrivervi. Eccole, allora. Wow! È una bellissima carta e vi dice, vi rassicura un po' e vi dice che c'è un'enorme quantità di amore che supporta i vostri sogni. Ok, bellissima anche questa. Qui vi dice di abbracciare la vostra pace interiore e di arrendervi piacevolmente, diciamo così, a questo momento, in modo che l'universo possa mettersi al lavoro. E questa carta parla di lasciar andare. Quando penso di aver lasciato, lascio ancora di più. È il caso di lasciare ancora di più. Vuol dire che quando pensate che sia abbastanza, no, non è così, ce n'è ancora. Si può lasciare andare ancora, si può perdonare ancora. Mm? Sì, perché il perdono è una di quelle cose, tecniche, emozioni che permettono, una volta che si integra qualche cosa e si perdona la situazione, la persona e noi stessi, permettono di lasciare andare quel tipo di dolore, quel tipo di situazione. Ok? Cari amici dello Scorpione, questo è quello che avevo per voi. Aspetto i vostri commenti, vi ringrazio del supporto che mi date sempre, vi mando un forte abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!